Sì, come funziona? Ma è questo però? Cioè? Nooo Ah bello Non sono così le scarpe Scarpa da bowling 91 euro diviso 2 Scarpa d'anaio Afferta libera Scarpa d'anaio bella Soproti accompagnati dai genitori Spazio in più Da 30 euro a 936 euro Ma come si fa? Lo voglio anch'io Pesa in giro 65 euro e qualcosa Pesa in giro, utile Bocchiali da sole 70 euro Mettila di morire di fame a casa Vieni a sto cacchio di picco Da piccol trovi offerte che non si può spiegare come Ma dai All'alba di dopodomani sera Porta pagina e laccato argento 4 euro Soffia briciole 1 euro e 91 euro Affidamento 16,16 euro Prima o poi Occhiali da nuca 6,16 euro Pagiava a forma di vestito 800.000 euro Mario Adirato 80 euro Solo per ieri Come ieri? Frigo sveglia 1 euro e 99 Non sono andato ieri Spogliatore da camera Ah beh 129 euro Così hai più energia Il carattare il strato di padre Maronno Aspettila di trastullarti a casa Vieni al picco Arrivo Al picco Librezzi Vanno al picco Eh beh Eh già Solo dopo la chiusura Porta asciugamani in carne Ma è quello 21 euro Lo volevo Guanti da piedi 3 euro Sono calze Ferma smorfie Utile Comodo Quanta euro Un po' caro Solo per questo secolo Posa mani in plastica 13 euro in cinella Doppia cose Svariate in euro Risate in scatola Questo non è male E' che questo Utile Da domani pomeriggio Ma solo a Singapore Tastiera per pc 1000 euro Sparatappi in vetro 200 euro Spremi a cume 72 euro Spettila di barricanti a casa Passa da piccoli Certo Conviene Da piccoli Il risparmio è bello Sì Solo durante il tempo delle mele Appuntamento 14 euro Tizio Raffredda Brodo 67 euro Succo Danatras 50 euro Solo per i possessori Di piccol card Fontana Da interni 269 euro Stranchi a cianocchi 46 euro Coppola Vietta monouso 2 euro Con una forchetta Quando già lì Se rivinceranno Crociera a cortina 2 milioni di euro Petti abiti portatile Bello Frutti di Mario Un chilo di euro Mario in mutante Pochi euro Dimettila di mortificarti a casa Mortificati al piccolo Ma no Mi mortifico Al piccolo Il risparmio si spreca Quando i bambini fanno Oh Mouse senza fili 2 euro e 50 Bottiglia senza fili 30 euro Filo senza fili Non ha prezzo Ci credo Solo alle 16 di notte Portabraccio in fune 15 euro Ma questo è comodo Ma la brezza retrovisore 3 mila euro Perché si gira? Magnetico Non euro Ma chi viene con la nonna? Tavola lavatrice 20 euro 20 euro Una per consonanti 12 euro e 6 3 Mario al prezzo di 2 200 euro Smettila di sbrodolarti a casa Provieni al piccolo Provengo Piccolo la convenienza è di casa Solo questo lunedì Dalle 9 alle 9 e 2 minuti Sedia a chiocciola 29 euro Scarsiera a scolapiatti 12 euro Portapesci a chiocciola A partire da 10 euro Tutti i terzi lunedì Dei mesi di spari Cavataffi con coltellino svizzero 2 euro Coltellino svizzero con cavataffi 5 euro Ma come si? Sorriso falso 1 euro Si paga anche il sorriso falso? Il mercoledì delle ceneri Dalle 3 alle 4 di notte Ruba vivande in acciaio 16 euro Questo è comodo Ombrello che non ripara da su 22 euro Mario 1 euro e 99 euro 1 euro e 99 euro Non è cifra fondata Smettila di scaccolarti a casa Sì Vieni al Piccol Ciao Al Piccol ci sono cose che non ci sono Quando affoggia c'è il sole Scarpe a dondolo 128 euro Premi tasti Pelle e ossa Abbastanza euro Strisce pedonali portatili 45 euro Verso le 5 Ma non è sicuro Libro verde 3 quarti di euro Fortuna in dadi Sedicenti euro Set di camice uguali per interpretare Hulk 40 euro Se ne abbiamo voglia Ombrello a forma di ombrello 15 euro Lucida Labrador 2 euro e 56 Mario sott'olio Meno euro Smettila di provare a rimanere a casa Prova a dirigerti al Piccol Ci provo Al Piccol le offerte piovano a catena Solo se la cassiera se la sente Spaghetti a forma di penne Po' di euro Filo tira labbro Più di 5 euro Porta acqua 7 euro e 7 Solo se avete i soldi 10 euro A soli 12 euro e 50 Che fortuna Radio per non udenti Ma è una tv 1000 euro Si chiama tv Colori ad aglio Ma aglio 4 euro Una volta che non ho olio Vabbè Per quelli che non hanno più le tonsille Cosa indefinibile Ma cosa? 15 euro Corcoglio in pillole 22 euro Guardalo però Asciuga Mario 5 euro e 50 Asciuga Mario Ma basta Smettila di escoriarti a casa Dirigiti al Piccol Senza